Degrado, droga, criminalità. Via Gorizia, all'angolo con Campomarzo, l'outlet veneto della droga, è ancora una volta teatro di un'aggressione. A raccontarci i momenti drammatici vissuti ieri alle 9:30 di sera, in pieno centro storico, un cittadino che non vi mostriamo per tutelare la sua privacy. Ieri sera passeggiavo con la mia ragazza, avevo parcheggiato nel parcheggio sotterraneo e siamo andati a fare un giro in centro Vicenza e tornando indietro avevo il telefono in mano, si avvicina un tunisino suppongo e tentando di rubarmelo io l'ho agito, ha tirato fuori il coltello e mi ha aggredito. Con il coltello, un'aggressione con il coltello Sì. alle 9:30 di sera. 9:30 di sera, qua gente ce n'è poca la sera, c'è veramente il Far West qua la sera. Quindi un tentativo di furto, di scippo che si trasforma in una vera e propria aggressione con un coltello. Certo. La coltellata come viene sferrata? È stata sferrata in questa maniera, Quindi di punta? di punta. Poteva essere mortale, letale? Se invece di prendermi il cranio mi prendeva un punto molle, sicuramente. Il coltello non era un coltello della Rambo, diciamo, però un temperino di 4 centimetri è sufficiente. Poteva essere il racconto di un omicidio quello che vi stiamo facendo, invece per fortuna per questo cittadino è andata bene. Per quanto ancora potrà andare bene? Una domanda che attende urgentemente una risposta. In via Gorizia troppo spesso sono stati identificati e denunciati sempre gli stessi personaggi che gravitano attorno a Campomarzo. E allora, se il responsabile di questa aggressione fosse già conosciuto alle forze dell'ordine, tornerebbe con prepotenza il tema della certezza della pena, per cui ribadiamo, serve un giro di vite. Bisogna rivedere i codici, bisogna rivedere le leggi, una battaglia che noi di Rete Veneta stiamo portando avanti, dando voce anche al sindaco di Vicenza, Francesco Rucco, che per primo ha lanciato questo appello al governo. E allora chiediamo a questo cittadino, vuole venire con noi dal sindaco? Certamente. Andiamo dal sindaco.